benvenuti a tutti i tifosi della MotoGP. Da Guido Meda siamo in diretta da Alcañiz per raccontarvi il Gran Premio di Aragon. Ancora qualche istante le immagini ci porteranno sul rettilineo di partenza per la gara della MotoGP. Le camere della regia ci accompagnano sulla griglia di partenza, dove tecnici e meccanici stanno controllando gli ultimi dettagli prima del via. Oggi è una giornata perfetta per correre, il sole splende e le temperature sono miti. La maggior parte dei piloti ha scelto senza esitazioni di montare gomme medie sia davanti che dietro. Questo circuito ha caratteristiche uniche e Marc Márquez ha dimostrato di saperle interpretare meglio di tutti. È lui a partire dalla pole nella gara che partirà tra pochi istanti.
della gara della MotoGP si chiude anche questo lungo weekend di gara. Non ci resta che vedere insieme la classifica della corsa e darvi appuntamento a tra poco per la cerimonia del podio. La linea dal parco chiuso, dove è appena arrivato anche il terzo classificato. Questo è un podio che fa bene al morale di tutta la squadra e conferma che il pacchetto moto pilota è davvero competitivo. Ecco, salire sul podio i primi 3 classificati. Questi piloti ci hanno regalato una prestazione maiuscola. È stato un vero piacere vederli girare.